Casetta porta cibo per uccellini. Procurati un succo di cartone da 1,5 litri, vuoto naturalmente, colla vinilica, colori a tempera, della vernice spray, delle cortecce o dei rametti. Prendi un succo in cartone, lavalo internamente e dipingi i lati con della tempera bianca e lascialo asciugare. Ritaglia una finestrella su un lato del cartone. Poi inizia a disegnare con la matita lo steccato, gli uccellini sul ramo e altri particolari. Colora come vuoi con dei colori a tempera. Una volta asciutto, ripassa con un pennello sottile o un pennarello nero i contorni dei disegni che hai appena colorato. Incolla le cortecce o i rametti in modo da coprire il tetto della casetta. Vernicia le pareti con della vernice spray. Fai un buco in modo da infilare un filo per appendere la casetta. Ora trova un posto dove appendere la tua casetta. Naturalmente mettici all'interno un po' di semini.